Ah, non c'è niente di meglio che svegliarsi la mattina Una bella colazione nutriente Prima di andare a lezione Le fate lo bevono Lo bevono Lo bevono E vediamo, questo succo mi piace, lo bevo Perché mi darà tante energie Mmm, buono Ora mi vado ad esercitare con la magia Perché secondo me oggi abbiamo una lezione molto pesante Allora, mi serve un po' di acqua Ed ecco qui La mia magia è qui Servita Ok, basta Ora Ragazzi, ciao a tutti Oggi siamo su Royal Light E saremo una sirena d'acqua Eh sì ragazzi Guardate come mi sono vestita Sono davvero carina Com'è stata la colazione? Le classi magics Inizieranno molto presto Sì, che bello Lo sapete che oggi è il mio primo giorno di scuola qui? Beh sì Non ci sono mai stata È bellissima questa scuola Ci sono tanti dormitori Ho trovato molte amiche Però Non sono del mio stesso dormitorio Non posso mai incontrarle E quindi A volte mi esercito da sola con la mia magia Oh, ora è di iniziare la giornata Allunghiamo le gambe Le ali luminose E presto in carmings Vediamo cosa dobbiamo fare Oh, non voglio più volare Oddio Non voglio più volare ho detto È perché io sono ancora nuova E non so neanche come si fa Oh, che carino qui È bellissimo Io vado in quello Azzurro Visto che io sono una fata Di acqua Oh È bellissimo Weee Guardate cosa faccio Oddio No Non devo spruzzare le mie amiche Come faccio Ma come Ma perché Facciamo soltanto questo Ah C'è una mia compagna Credo Vabbè Ora mi alzo Basta Mi fa male troppo la testa Ora devo cantare Perché le sirene Lo sapete O no Devono sempre cantare E quindi A volte io Devo cantare Mi posiziono In questa posizione Prendo la mia chiave Che è questa qui Per il mio dormitorio Ve la faccio vedere E La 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 Oh Basta La mia voce Ha bisogno di riposo Spero che la prima lezione Inizierà presto È davvero una bellissima giornata Oggi Come sempre ovviamente Qui Ad Enchantings Ragazzi Dovete assolutamente Provare questa scuola È davvero bella Si chiama Royal Light E si trova Ad Enchantings Sì Guardate Si impara A volare Si impara A cadere E a volare Lo stesso Guardate Si scende anche volando Se non volete Potete sempre Rimanere Volare Volare E volare Per esempio Io ora voglio Aiuto Prendere delle gemme Oh no no Ti prego Non le prendere Sono le mie Perché Nessuno Nessuno Mi rispetta Sono così carina Ora Devo andare Nel mio dormitorio Credo Perché Non ho preso Nessun libro Speriamo che la lezione Non cominci Ora proprio quando Oh C'è una mia amica Guardate Ciao amichetta Sei qui con me Ho la chiave del dormitorio Anch'io Di questa Water Oh no Adatta un pixie E prenditi cura di lui Nella scuola materna pixie La classe di economia Domestica Sta iniziando Ok Io Io ci sono già Ci sono andata Ecco Ragazzi Oddio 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 È bellissimo Allora Praticamente Deve mandare su Ma io non voglio Adottare un pixie Io Non sono venuta qui Per adottare un pixie Però Ci provo Non ci voglio più andare Adesso Vado a spiare Vado a spiare la gente Vado a spiare la gente La gentina La gentina La gente Guardate come spiare Se c'è qualcuno in casa Sono la regina dell'acqua Ragazzi Beh Sapete che io Quando ero piccola Era la migliore Sì A fare le magie d'acqua La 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 Ora ragazzi Non posso stare qui Senza fare un bel niente Ora mi vado a godere un po' la vita Guardate Vado qui Qui Enchantix Pronti via Enchantix Pronti via Enchantix La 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 Ora basta Io Sono una fata d'acqua E devo Assolutamente Andare Vicino all'acqua No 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 Aiuto Quando inizieranno queste lezioni La prima lezione è così brutta Come si permettono a darmi Ad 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 Come si dice Ad adottare Un bambino Cioè io mica sono qui per adottare un bambino Io sono qui per studiare Sono venuta in questa Nuova Villa Per studiare Ragazzi È davvero bello Solo che Mancano i miei genitori Beh Sì Loro vivono Qui Però sotto l'acqua Io non ci posso andare Perché Beh I miei Maestri Mi dicono che Non ci posso andare Perché non li devo vedere Devo imparare ad essere grande Mi dicono Ma io Sapete cosa faccio Adesso Se non inizio la lezione Ci vado Oh Ma Cosa Hanno chiuso il pa... No Mi hanno detto che chiuderanno un giorno E io non ci sono E io non ci sono Quando l'ho fatto Perché loro hanno detto che Un giorno chiuderanno La fontana E non potrò più venire da loro Se sono ad Enchantix Di nascosto Uffa però Io Io Non volevo essere una sirena Io volevo essere una principessa Perché devo essere in questa scuola Vabbè È il momento di fare qualche lezione Penso Perché c'è È impossibile che non ci facciano fare niente Però comunque Comunque Mi piace se non ci fanno fare niente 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 Questo è per me Io adoro nuotare La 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 Aiuto Aiuto Qualcuno mi aiuti Basta Io Devo andare a fare lezione Se non vado a fare lezione Non imparo Ora vado Subito A dire tutto ai professori Ok Sono O devo avere il coraggio Se non ho il coraggio No Non ci vado Non ci vado Ho 53 gemme Se mi posso comprare qualcosa E' il trasporto Guardate Emotex In piedi Seduto La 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 Sciocco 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 La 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 Zbush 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 adoravano la tua azienda fai attenzione di lì vabbè comunque e ragazzi questa scuola è meravigliosa non li dico perché io però dobbiamo studiare a volte non giocare cioè ragazzi o fotologia e ora di andare a fare delle pozioni ragazzi che bella che bello che bello che bello tanto tanto o sono contenta ragazzi sono la prima c'è una che si chiama sofi però aiuto però non è mia sorella ovviamente ma perché ma perché cado al primo dobbiamo creare una pozione allora la pozione waiter base ingredient prendere una boccetta e riempirla d'acqua ma come si fa ad riempirla ok riempita adesso dobbiamo mettere poi rosa la rosa spero di essere molto brava come loro a fare le pozioni ecco poi sparkless in the bottle questo ecco no cosa c'è scritto use true loves true loves è questo? no? non so cosa vuol dire true loves in che senso true loves? cosa? questo? no? no? ehh the implicit bottle ehh implicit bottle come si fa ragazzi che io non sto capendo niente come si fa mi schiara ti prego io devo essere brava non posso il primo giorno fare niente io io non so ditemi come si fa perché io non è la prima volta forse devo schiacciare qui allora cosa c'è scritto use true loves gift of mixture non so non riesco a capire non riesco a capire vabbè proviamo un'altra pozione water base ingredient ok fatto mettiamo qui l'acqua poi single bird feed poi a bunny herbal use animal connection 무� Christopher iPhone ooooh ragazzi Non ho fatto niente Non sto capendo niente Niente ragazzi Usa animal C'è scritto Connection Vedete? Potologia fuori Preparate a testare l'abilità di volo No! La classe di volo è la prossima Nel tuo programma di scuola superiore Oddio ragazzi No! Io odio volare Però devo farlo Come faccio? Allora 3, 2, 1 Ci provo Hai preparato le tue ali Vieni a metterti in mostro Ok Ci provo Vieni a metterti in mostro Vieni a metterti in mostro Grazie a tutti Grazie a tutti Schuò Grazie.